Piazza Affari e i listini europei rintracciano dopo l'avvio in lieve calo di Wall Street, ma Milano mantiene la maglia rosa. L'indice Fuzzimib guadagna l'1,56% con lo spread tra BTP e Bund a 116 punti base, con un rendimento dell'1,80%. Chiusura debole per Londra, bene invece Francoforte a più 0,87% e la Borsa di Parigi che guadagna oltre un punto percentuale. A Milano miglior performance per Buzzi Unicem che guadagna oltre il 5%, recuperano terreno Jux più 4,45% e Prismian. Bene il comparto bancario con Banco Popolare, BPR e Mediobanca che conquistano il podio con rialzi superiori ai tre punti percentuali. Seduta positiva per gli industriali, in rosso invece Saipem che perde circa l'1% dopo la notifica di un avviso di garanzia per un presunto caso di corruzione internazionale, deboli Unipol, Sai, Tots e Tenaris.